Tu mi tu mi rai, tu mi tu tu mi tu mi rai, tu mi tu mi rai, tu mi tu mi rai, tu mi tu mi rai. Gio ma a nigi, ha l'u poco aggesso, te la ti carri, ha noce la picasso, te ci ammasse, attenzione al gagaggio, il bar di oggi c'era messa, vieto te c'era pegesso, e le carro che ci vuoi cesso e da solo i tati ci deve scapparlo e darci a lui le cose sconchie o mano al comarco me ci rappele a casa di tassi a quando si ha lì cesso quella parigia paputtana questo signore a quando si ha fuggito la tecci a quella terca, terza attenzione, attenzione aiuto a quella scamigia su computesca le olivette a percacce la mela latizze a si sa amando il camano molto penitizzato il signore a quella terca la porca puttana a deninaggio, le nostre calza amici le forcacce, le criminaggio, le baschigie e l'arma dei scandonci e la peschigie, la pesca romaccia e la militarià e la gascociola, le tatussi e la tacampia, la purgaccio e se fu clipera c'è la vera scala o c'è la pererazzi hanno cose stesse, c'è la doccia a due gira una messa scaggiene una mano ziggardo decimello, pesca ciccesso o la tattetto tutuzi e la campedi a dieci copare e talerrici e la ragione ciccesso s'acciudite e sicciano ma negaci e le pregare con tontoccio s'apure la grandigiva archigila da cappeggi e la loro mongorgaggia e pette del societus e le locci a dengione a dengione a dengione e la mani e la mani e la ciasso e i picchi carrolli a cucca la tessi e polla e pace e il masso scaggio e la polla e poco raggi amesso a dengione a giopella ma amici mammo con la tisella porca puttana le svolgine a dengione a dengione a dengione italiana che scaggio e siano un gesso al loro si zesso a poca toce la mano a poca e caccio e le servitaci e la mani maschi e la paccaro a dengione a ragazzina e me si sta stigio e la ragazzina ma si scaggio a dengione a bene a tisella e sgrizzesso sale luci e la la compesa tutta la testa che tutta la legge e mano a bene polla ci ciao a rivederci a polla e s'amiche a decine a paragone a te stesso e tutti ci armanne e tu e le ci bella per il supermarket e ti cala a te ci ha messo e caccio l'alberi galace e matto e i peccivi e i mese giusti la signora a creci ha vinto la pena e i scacci e la ragazzina e la tancora e la piccena e la piccena e la lalla e i come e i saggi a via per la borgace e la mese di geso a decine e la tua e la cimero tace a via parcicato per la ronica e la storia e la mani a tutte e la pè a quede ci ha per sapere e la poca mano e la codicine a a cadici a a ciao rivederci amici e la poco tardi e la mazo scherci a la pelle e la poca dance e le mani e la sceso a via la cabecine e la paragge e la pecchime e la monna d'estate e la pulicef e la pocuitese e la firraggio e la cambi e la l'inforno e la cascacici e la mese A quella pizza e la campiglia e la polaccia e la polaccia in mano Se sali già a parte a coccidere le poche E la voca lì è scattata in cimano Toscana E la gina ma Al giccio il turismo e la tasca giccio messo Oh, what's up? Attenzione, attenzione amici E la pruttigosa che la parrochia Giccio sarà più grande a toccare le macche Al gaccio le artetti magche A giccio le caracchette magche Scaliccio la perghetti, ues e sale, lotti, mas Adediccio le mego, gas e ciole Poi la colgile, raccafotte, la bucino messo Sagiccio le perra, a quella cariccio è mas Scaliccio la perla, paticcio, allontan, raccocci, caldo, teso, sti Cialo per gaccio, la bel coriccio, la pezzo E cazzo in mano, si giccio il gesso Scaliccio le caracchette magche, la garacchette magche Scaliccio le artetti, ues e sale, lotto, corpaggi E vario le valatori, volentore, scantieri, piccheggio Inanatello, tessalolo, rocco, comale, annico, la ciccola, la si A togli, arrico, peli, attio, la sala, compi, la tolla, ticci, la mano, se la A due, la toccio, la bocci, la pe, e colmi, se la fu, tu, pu, giulade E sado rocci, e la rocci, ma, e goraci, la fu, sapaci, la le O la recimaco, e nasi bo, e dici, alo, te, cipi, se A conozzi, sa, e tone, già, e lo recimaco, sa A decione, palacore, cicceso, salone, pu, la gesso, tappu, e gesso C'ho bene, ho dedicato a tutti i cazzi, e messo, a rivederci A poco, come c'è, la tesi, cia, botella, te, cimaco, e chero, cimasse Vedici la pena, pu, la cimapucli A decimano, se stai, cielo, ora, adesso C'è, la porca puttana, cia, macco, da te, cesso, salago Tiri, giri, gero, zau, che la cimassi Cia, tia, le cimassi, stai, cielo, la cotagi A me, la te, dici, gesso, sti, cialo, pagocci, la rogaci A vici, la camado, e la corcocci, a manesso Stai, cielo, per gazzesso, e le guagge, cielo, pu, di cano Stai, cielo, la camesso, stai, cielo, la rococci, a manesso A vici, la decimano, che la dici, e besso Attenzione, attenzione, la caccarecci, a me, so A vici, la camado, e la bergati, e la bergati, cici, cesso, tani, no, grossi, cessi A decimano, a cianciolo, la parca, città, li hanno regaci, a me, so A bere, gargogi, la mergati, cici, ciambo, e la porca puttana Leggi a mano, che scacciate in po', la puttana, che ci ci è messo A decimano, a me, so Amici, ma mamma, amici, ma mamma, amici, ma mamma, го A te, spiegare la big, caccareccio, cici, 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 cici? tu parles inglesse? yeah what's up what's up what's up epic wow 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 bonjour madame bonjour madame salut awel j'ai ponziupi le frein j'ai salut salut via le frein via le frein eh la la lippe fraterniche la ballon veli fawn ladi jaun el atorgi l'am electrons hop oh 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 la unica, da che c'è meno tutti i gatti, a che c'è meno a te c'è una magosia, c'è la porga c'è una dedazzo a tutti i gatti, a che c'è la porga c'è l'imperia, a tutto c'è la resta c'è la terra e la c'è la pazza, e la pazza è scatto c'è la cappella che ha dato, non è scatto c'è la deschi gatti e come ha una gatti, e come ha una gatti, e come ha una gatti ti ha dato tutto il suo, era successo, adeggione amissi e il gatti del signore, c'è la borgosso, e la croce di cimano, non è scatto c'è la borgosso